Con la canzone non sono racista ma hai fatto arrabbiare Belpietro Sì purtroppo solo lui Secondo me puoi puntare su Feltri Mica Feltri su Twitter è incredibile Ieri ha scritto Bella Ciao una canzone veramente stupida Non ho mai visto un fiore fare ombra Me l'ha fatto vedere Stefano Però c'hai capito fa ridere Però dici ma ciazzo Vittorio se vuoi fare il comico Vai a Tintoria ospite vi date Vittorio Feltri Feltri quando gli pare Farebbe riderissimo Sì fa mega ridere Guarda Feltri è osopro là che credo di avere io La gente non capisce che sto dicendo cazzate Mi prendono sul serio A Feltri lo prendono sul serio E palesemente è un vecchio che sta dicendo robe per triggerare tutti Quando vai in televisione gli chiedono Cosa ne pensi di Ellie Shine? Eh non mi arrapa E' ovvio che sia un coglione Lo fa apposta Ma lo sta facendo apposta per Dio E' più intelligente di tutti voi Però quella lì faceva ridere Quella del fiore faceva ridere Sì sì che resti là a fare tipo Forse sei un artista